A volte mi sembra di essere invisibile Chi vuoi? Io Io A volte mi sembra di essere invisibile Altre volte mi ricordo che in effetti Sì, lo sono per davvero Ehi, come va? Ti ho una traccia E tu? Poi è infestato alla aula di scienza Sì, no, poi è finito Bello quel libro Bello quel libro Ciao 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 Ciao